Chico Blengini, Perugia ha avuto tutta la settimana per preparare questa partita e la Lube, reduce dalla Champions, ha dimostrato o ha palesato qualche difettuccio. Ma io non farei delle conclusioni sulla base della settimana o non della settimana, e credo che la partita abbia evidenziato chiaramente una differenza da battuta e ricezione. Cioè, io credo che questo sia, c'è poco altro da aggiungere, nel senso che primo set abbiamo fatto molta fatica proprio ad avere palloni giocabili con punti diretti, ricezioni slash, perché il loro livello di battuta qua in casa lo conosciamo ed è molto alto, e altrettanto noi non abbiamo fatto molti errori, però non siamo riusciti a creargli una difficoltà con la nostra battuta. Credo che questo un po' sia migliorato nel secondo e terzo set, soprattutto la nostra ricezione non ha più preso tanti punti diretti e siamo riusciti ad avere più palloni giocabili, alcuni anche per riuscire a sviluppare un po' il gioco con i centrali, con qualche pipe, però chiaramente la differenza battuta e ricezione si è fatta sentire tutta la partita e ha deciso a loro favore le sorti del match e il risultato. È sembrata anche una squadra quasi cullarsi sui propri errori per da una certa parte del match in poi. La nostra? Sì, la loro. No. Consapevole della difficoltà, ha cercato di resistere, ha cercato di arrangiarsi, migliorare progressivamente il gioco, come dico, passare già da non prendere ace diretti a tenere qualche palla staccata in più, magari senza cercare qualche palla perfetta. È chiaro che con il livello di battuta loro e anche il livello del muro loro, giocare e fare cambio palla con continuità, con palla staccata contro Perugia, non è semplice, e quindi credo che quello abbia fatto la differenza. Non vedo altre situazioni. Un tuo pensiero su Fabio Balaso, che quest'oggi era assente? Il pensiero è un pensiero di affetto, d'affetto da parte di tutta la squadra, da parte mia, a lui, a tutti i familiari. Questi sono momenti emotivamente molto personali, noi gli siamo vicini con tanto affetto, tanto affetto.